No, non è una frase forte, è una frase che utilizzano gli assessori della costa proprio per dare quella responsabilità che la maggior parte, insomma, delle località turistiche, delle città turistiche, come le definiamo noi oggi, ha e che fa nei confronti del territorio dell'entroterra, che ha e può sviluppare un turismo ancora più forte e un'offerta ancora più incentivante per attrarre turisti. Le linee guida, qual è il principio di fondo? Ma allora, le linee guida creano la governance e quindi cercano di dare un modello che non significa un indirizzo ristretto, ma un modello di gestione del turismo, e quindi poter dare a tutti i territori degli strumenti, ne abbiamo 17 in tutto il Veneto, in questo caso di DMO, di dare gli stessi strumenti a ciascuna di queste perché possano sul territorio poi gestire il turismo in maniera equa ed equilibrata, e penso che questo sia fondamentale. Quindi sia dove ci sono le località più importanti, come possono essere le città d'arte, piuttosto che le città turistiche che oggi sono i top player, ma dall'altra parte anche arricchire quei territori che invece devono crescere, devono ancora svilupparsi. Perché avete scelto proprio Treviso, che è vero che è in crescita? No, siamo partiti dalla DMO che, diciamo, fin dall'inizio è quella che ha lavorato per prima su questo terreno, e quindi io ringrazio sia la Camera di Commercio che appunto la Presidente della DMO di Treviso per il lavoro che è stato fatto, e quindi, diciamo, sono stati i pionieri, insomma, di questa iniziativa, di questa riforma. C'erano troppi soggetti in campo, ci sono sempre stati nei territori. Sì, allora questo fa parte, insomma, di quello che era il concetto di promozione, quindi in un tempo dove la promozione veniva fatta per settori, quindi il settore alberghiero, il settore dell'open air, il settore degli agriturismi, piuttosto che oggi si è capito che fare rete intanto recupera risorse e soprattutto si va ad arricchire un territorio molto più vasto che non è legato solamente, diciamo, alla propria attività. Poi naturalmente questo è sempre affiancato dalle iniziative private, insomma, di ogni realtà, insomma, che la fa da padrona. Diceva le pensioni internazionali? Ma allora, sulle questioni internazionali no, anzi, come dicevo prima, possono essere anche un'opportunità sotto un certo punto di vista, nel senso che il turista straniero sceglie l'Italia perché è un paese sicuro rispetto a tanti altri, in particolar modo il Veneto. E nel Veneto possiamo offrire ancora di più perché, insomma, dal mare alla montagna, passando per le città d'arte, i laghi e le colline del Prosecco, penso che, insomma, vista la distanza, possono offrire un turismo, diciamo, a 360 gradi, a differenza, insomma, di altri paesi dove bisogna passare da una regione all'altra, e quindi penso che, insomma, questo possa essere un'opportunità per noi. Poi manca il carburante per gli aerei, forse? Penso che il governo su questo stia facendo molto e, insomma, auspichiamo che questa cosa venga risolta, però, insomma, già le compagnie aeree, insomma, vedono con positività l'avvenire, insomma, in termini turistici, soprattutto in quello che sta all'inizio di questa estate, e quindi, insomma, prima di lanciare allarmismi aspettiamo, insomma, di vedere i dati. Qual è la nuova frontiera del turismo per il Veneto? Ma il turismo esperienziale sicuramente, perché lo abbiamo detto, abbiamo città turistiche che vivono tutto l'anno come città d'arte, abbiamo la montagna che in particolar modo è già avanti, piuttosto che le realtà balneari, le località balneari. E oggi l'esperienza è uno dei turismi fondamentali, e quindi è quello dei cammini, è quello del bike, è quello dell'enogastronomia, è quello anche di poter fare qualcosa in termini di artigianato e far avvicinare, insomma, le persone all'artigianato, che poi è collegato ad una realtà locale, insomma, e quindi penso che questo sia fondamentale. Diceva l'importanza di coinvolgere i piccoli comuni anche. Sì, quello che abbiamo fatto oggi non è solo la presentazione delle linee guida a chi già magari è pronto ad applicarle, ma è la conoscenza di quello che è stato fatto e di quello che faremo, coinvolgendo tutti i comuni, quindi sia dalla città di Treviso e tutti gli altri 94 comuni della provincia di Treviso, e penso che questo sia fondamentale, proprio per far capire che il turismo è un'opportunità, il turismo, come noi lo definiamo, un'industria del Veneto, visti i numeri, visto il PIL che produce, visto anche le presenze delle 74 milioni di presenze che abbiamo fatto nel 2025, può essere un'opportunità non solo di crescita di questi numeri, ma anche di crescita dei piccoli territori che oggi magari non vedono nella residenzialità un grande ritorno, ma sicuramente possono far rivivere i centri attraverso quei milioni di turisti che spesso li passano ma non si accorgono di questo.